Innanzitutto il Movimento si presenta nel suo nuovo assetto organizzativo interno, poi in secondo luogo illustra la progettualità che è stata lanciata per il mese di marzo, dove lanceremo un'idea che è quella della primavera politica veneta, una mega manifestazione con migliaia e migliaia di persone a Padova per il 23 di marzo, dove sono invitati tutti i cittadini perché sarà un evento di massa e di popolo a sostegno dell'indipendenza. E poi avremo a giugno un convegno di livello internazionale dove sono già acquisite le disponibilità di accademici, di giuristi, di economisti, di personaggi di altissimo profilo. Nel frattempo ci sono le elezioni europee ed amministrative dove noi non ci presenteremo per una scelta ben precisa, ma per giocare tutta la nostra iniziativa in favore dell'indipendenza anche in questi passaggi. Cosa vuol dire? Vuol dire che ai candidati, ai singoli candidati, indipendentemente dalle loro appartenenze di partito, chiederemo di sostenere con ogni mezzo legittimo, secondo il diritto internazionale, la possibilità e il dovere da parte delle istituzioni venete di indire il referendum anche se il governo italiano dovesse impugnare la legge referendaria veneta avanti alla Corte Costituzionale. Questo è importantissimo. Alle elezioni amministrative non impegneremo il simbolo di indipendenza veneta perché è un simbolo che mira al referendum e non a conquistare sedi e posti di potere, ma se avremo sul territorio, come li abbiamo, moltissime occasioni di presentare nostre figure per governare o per partecipare al governo delle varie città del Veneto attraverso liste civiche che saranno però in sintonia, che dovranno essere in sintonia col progetto dell'indipendenza, ovviamente noi le appoggeremo.